Ecco a arrivare i barba papà, barba papà, nella famiglia barba papà, vieni con noi dai barba papà, e si sanno trasformare come gli va. Ci sono barba papà, barba mamma, barba zoo, barba barba, barba bella, barba forte, barba bottina, barba bravo, barba lalla. Eccoli, aspettatevi amici, arrivo! Ancora i cacciatori, adesso li sistemo io! Oh, povera anatra, è ferita! Rosto di stucco, è un barba trucco! Ehi, ma dove vai? Torna indietro, devi cercare l'anatra! Eh, aiuto! Aiuto! Se salvi chi può, c'è un cane feroce! Non preoccuparti, anatroccolo, ti hanno colpito a un'alamo, vedrai che presto guarirai. E tu conosci qualcuno che passa a curarla? Sì, ma bisogna andare all'ospedale. Noi non abbiamo molto tempo, stiamo viaggiando per andare in un altro paese, e la strada è lunga. Si rimetterà molto in fretta, te lo prometto. E la casa dei barba papà si trasforma in un ospedale. Barbalettino! Non mi sembra molto grave, ma bisogna operarlo. Forza, barba pinze e barba bisturi! Non c'è molta luce, forse ci vuole anche una lampada, giusto? Vado subito io a cercarla. Ecco fatto, barbalampada! Piano, barba papà, non fargli male! Stai tranquillo, barba zoo, andrà tutto bene. È tutto sotto controllo, ora sta riposando. Invece è la febbra. Cosa? Vado a prendere un po' di ghiaccio. Dov'è, barba zoo? È andato a prendere del ghiaccio. Ma bisogna rompere quel blocco di ghiaccio. Ci vorrebbe un secchiello. Ci passo io, barba zoo. Resta di stucco un barbatrucco. Bravo, ottima idea! Con degli infermieri speciali come i barbapapà, il piccolo anatroccolo si riprenderà presto. Bravo, bravo, bravo! Adesso vuoi riprendere il ghiaccio con i tuoi amici. Anche se ci dispiace. Forse è troppo tardi e sono già partiti. Ma no, saranno tutti al laghetto, Ieli. Ciao, natroccolo, fai buon viaggio, ghiaccio. Ma le anatre sono tutte partite. Sono andate via, non ti hanno aspettato. Se mi sbrigo posso raggiungerle. Ciao! Oh, fai piano! No, no, sei ancora troppo debole per volare. Ti accompagnerò io. Forza, Sali. Grazie, barba zoo. Eccovi, finalmente. Grazie, barba zoo, sei stato di parola. Come hai fatto a trovarci a volare fino a qui? Perché io sono una barbana della forza. Venite con me. Barba zoo, prima di tornare a casa, fa una tranquilla nuotata sul lago. Un po' di pace è quello che ci vuole.